Orlando! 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 Dobbiamo lavorare, per favore! Noi dobbiamo lavorare! Va bene! Per favore! Totò, sai che se ti spicci in un quarto d'ora siamo a casa! No, Totò, mettilo più sopra! Mettilo più a sinistra, Totò! Totò! Mettilo più a sinistra! Totò, stai lavorando male! Totò! Totò, devi sentire a me! Di qua va bene e qua! Allora colleghi, basta! Dove lo devo mettere? A destra o a sinistra? Calmo! Dobbiamo fare tutte cose noi! Adesso andiamo a prendere il caffè! Andiamo a prendere il caffè! Andiamo a prendere il caffè! Orlando! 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 C'è pure questo! Orlando! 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 I quattro gusti! We voi provosti! Lma via... Noi! lagi!